La storia appare semplice sin dall'inizio. Lui, Adone, bellissimo, innamorato della caccia, ma non dell'amore. Lei, Venere, bellissima, malata d'amore. L'amore è incredibile. Proprio strano, però. Non crede a niente, poi... Maledetta forma! Crede a tutto. Maledetta natura! Maledettissima natura che incastra l'amore! Non te ne andare, spiegaci! Il mare ha dei confini, il desiderio non ne ha nessuno. Sempre all'amore seguirà l'affanno. E avrà la gelosia come sua scorta. Avrà un inizio dolce e una fine amara. Non vi sarà un equanime compenso. Il piacere d'amore, grande o piccolo, non potrà mai uguagliare il suo dolore. Non potrà mai uguagliare il suo dolore. Grazie a tutti.